Buonasera, benvenuti a TG Sicilia, vediamo insieme le principali notizie. Arriva l'inverno e la Sicilia batte i denti. Il forte vento ha causato parecchi danni in tutta l'isola, oltre 120 gli interventi dei vigili del fuoco a Palermo. Una nave cargo si è spiaggiata al largo di Stromboli, prima neve alle pendici dell'Etna. Tragedia sfiorata sul bus Librino Express dell'AMTS di Catania. 2 vetri del mezzo sono andati completamente in frantumi, un proiettile vagante tra le ipotesi più accreditate, illesi i passeggeri a bordo. Movida violenta alla Vuccinia di Palermo, 2 agenti della municipale aggrediti a calcio e pugni da un gruppetto di giovani, 4 denunciati per rissa. È il weekend del Black Friday e le vie del centro di Catania si animano per lo shopping natalizio. Investigatore 5.0, il vice capo della polizia Vittorio Rizzi a Siracusa racconta la rivoluzione epocale delle indagini giudiziarie grazie alle nuove tecnologie. Calcio, il Catania torna a vincere in trasferta 1-0 contro i campani del Giuliano. Il Palermo non va oltre il pari a Terni. Messina sconfitto in casa dal capolista Juve Stabia. Bentrovati. Aria polare e maltempo, la Sicilia sotto scacco del forte vento. Nel weekend le raffiche hanno provocato numerosi danni in tutta l'isola. Per i prossimi giorni è previsto tempo variabile, ma il freddo resta con le massime che non supereranno i 16 gradi. Simona Mazzone. È arrivata nel fine settimana la prima vera ondata di freddo della stagione. La Sicilia a partire da lunedì dovrà fare i conti con un tempo freddo ma variabile. Le temperature continueranno ad essere al di sotto della media stagionale. Le massime non supereranno i 16 gradi. Intanto il forte vento che si è abbattuto sulla Sicilia nel weekend ha provocato danni e tanta paura. A Palermo, dove ha soffiato anche a 100 km/h, sono stati 120 gli interventi di soccorso per i vigili del fuoco. Tanti gli alberi divelti e finiti per strada sulle auto parcheggiate. Al centro sportivo del Palermo Calcio a Torretta danneggiati palestra e spogliatoi. Il forte vento ha spezzato gli ormeggi nel porto di Termini Imerese della nave Plutus, ancorata la scorsa estate dopo un maxi sequestro di droga. Capitaneria di Porto e vigili del fuoco hanno riportato l'imbarcazione in porto per ormeggiarla. E a causa delle pessime condizioni meteo-marine un rimorchiatore diretto verso un porto turco ha perso la nave che trainava perché il grosso cavo di acciaio su cui era agganciata si è spezzato. È accaduto nella notte al largo di Stromboli. Fortunatamente si è spiaggiato fra Spadafora e Villafranca Tirrena senza provocare danni ambientali. Le mareggiate delle ultime settimane hanno provocato il cedimento di un tratto della strada provinciale 84 che dal centro di Marsala conduce ai lidi del versante sud. A Pantelleria un pescatore è stato soccorso e salvato dalla guardia costiera nonostante le onde alte fino a 4 metri. Sulle rotaie non è andata meglio, infatti RFI ha interrotto la linea Messina-Catania-Siracusa nel tratto compreso tra Fiumefreddo e Taormina con ritardi e disagi per i viaggiatori. A Catania cancelli chiusi per Villa Bellini, parchi cittadini e cimitero secondo l'ordinanza del sindaco Trantino. Tra tutte le difficoltà date dal maltempo non ci resta che ammirare questo splendido panorama. L'Etna innevata ci regala sempre uno spettacolo unico, ma la neve è arrivata anche a bassa quota, eccola fioccare a randazzo. Incidente ieri notte con una ventina di persone rimaste ferite in modo lieve alla stazione di Messina Centrale. Durante le manovre un locomotore, quello che carica il treno sulla nave traghetto, si è agganciato bruscamente a un convoglio fermo. L'incidente è avvenuto intorno alle 2 di notte durante le operazioni di imbarco dell'Intercity. A bordo, secondo le informazioni di RFI, un centinaio di viaggiatori, 19 dei quali hanno riportato contusioni. Un misterioso colpo all'autobus Librino Express che collega Catania con il popoloso quartiere. Forse un proiettile vagante ha colpito i vetri del bus mandandoli in frantumi. Si è sfiorata la tragedia. Adelaide Barbagallo. Stavolta a Catania ad essere preso di mira non è stato un autista della MTS, ma direttamente un autobus, un caso che ha tutte le caratteristiche di un giallo. Il Librino Express sta procedendo su viale Moncada. D'un colpo l'autista e per fortuna i pochi passeggeri assistono all'infrangersi contemporaneamente dei 2 vetri al centro del mezzo. Li vediamo in queste foto.
Cos'è accaduto? Difficile stabilirlo. Sullo strano episodio stanno indagando i carabinieri. Di certo c'è che si è sfiorata la tragedia. Diverse le ipotesi, tutte al vaglio degli investigatori. Qualcuno stava sparando e un proiettile vagante ha colpito per errore il bus della MTS? Dai primissimi rilievi effettuati sul posto sembra non siano state trovate ogive. E allora, possibile che contemporaneamente due vetri, l'uno di fronte all'altro, vadano in frantumi? Qualcuno ha lanciato una pietra? Oppure è stata usata una balestra? Gli effetti sarebbero simili a quelli provocati da un proiettile. Una storia inquietante. Chi è stato a provocare questi danni e per quale motivo? Le indagini e i rilievi proseguono anche nell'autorimessa dei bus. Autisti e passeggeri sono rimasti illesi e raccontano di aver sentito solo il rumore dei vetri rotti. Si spera non ci sia un piano preordinato. In poco più di un mese 3 gli episodi di aggressioni agli autisti alla MTS. Annesima, un uomo in scooter ha inseguito e minacciato con una pistola il conducente. In via Cristoforo Colombo l'aggressore per le sue minacce ha utilizzato un coltello. Altro episodio in via Aurora dove l'autista è stato schiaffeggiato dopo un diverbio con un centauro. Episodi di cui si è discusso recentemente anche in prefettura durante un comitato per l'ordine e la sicurezza. Attualmente sono 15 vigilantes dislocati in alcune aree di sosta. C'è poi il sistema di videosorveglianza in alcuni mezzi e si lavora a un collegamento più efficace tra la centrale della MTS e quella delle forze dell'ordine. Una ragazza di 13 anni è stata ricoverata in ospedale a Villa Sofia in gravi condizioni dopo che è stata investita da uno scooter in corso Calatafimi a Palermo. La ragazza è stata sottoposta ad un delicato intervento. La prognosi è riservata. L'incidente è avvenuto all'altezza dell'Istituto Maria Adelaide. Anche il motociclista di 25 anni è stato portato all'ospedale civico di Palermo a una prognosi di 7 giorni. E ancora una notizia: un bambino di 9 anni è caduto da una scalinata a Petralia Soprana. Nella caduta si è procurato una ferita alla testa e una sospetta lesione alla calotta cranica. È stato inviato l'elisoccorso del 118 con a bordo il medico rianimatore che ha prelevato il bimbo e lo ha trasportato all'ospedale dei bambini, dove è ricoverato in rianimazione. Rimaniamo a Palermo, dove ci sono ancora episodi di movida violenta alla Vucciria, calci e pugni ai vigili, episodi troppo frequenti, ora basta, dicono i residenti e le associazioni. Sentiamo Marco Gullà. Ancora movida violenta a Palermo. 2 agenti della polizia municipale sono stati aggrediti in via dei Chiavettieri. I 2 poliziotti sono stati inviati dalla sala operativa per un controllo nella zona, dove fino a tarda notte si riuniscono decine di giovani. Una volta arrivati non hanno avuto neppure il tempo di scendere dall'auto che uno è stato colpito con una bottiglia in faccia. Poi sono stati presi a calci e pugni da un gruppo di giovani. Non appena sono stati chiamati i rinforzi, tutti sono fuggiti via. Sono in corso le indagini per risalire agli aggressori. Non è più tollerabile che i colleghi siano vittime di aggressioni, dice Nicola Scaglione, segretario provinciale CSA Cisal. In questo clima non è possibile inviare una sola pattuglia in queste zone calde, soprattutto di notte. Chiederemo iniziative a tutela degli agenti in servizio e misure per contrastare questi episodi che ormai si ripetono con troppa frequenza. I 2 agenti sono stati portati in ospedale. La prognosi è di 10 giorni, episodi su episodi, dalle risse a Sferacavallo a quella di Piazza Sant'Anna. Un atto gravissimo, dice invece Antonio Nicolao, vicepresidente della prima circoscrizione. Ennesimo attacco di violenza in circoscrizione, questa volta è toccato alla Polizia Municipale, a cui va sicuramente la mia solidarietà per il loro servizio che svolgono regolarmente. È chiaro che è arrivato il momento che il sindaco accetti e ammetta che è necessario che la prefettura intervenga. Ci vogliono più uomini in centro storico, così per come in tutta la città di Palermo le forze dell'ordine riprendano il territorio e assicurano il controllo ai cittadini. Continua l'attività eruttiva di tipo stromboliano al cratere di sud-est dell'Etna, con sbuffi di cenere che si disperdono rapidamente nell'atmosfera. L'ampiezza media del tremore vulcanico resta variabile. L'attuale fase eruttiva del vulcano al momento non impatta con l'operatività dell'aeroporto. Rimaniamo a Catania. Gli sconti del Black Friday invogliano lo shopping in vista del Natale. In centro a Catania è già aria di festa. Emanuela Corsi. A Catania via dello shopping prese d'assalto nonostante il crollo delle temperature per fare gli ultimi acquisti, approfittando ancora del Black Friday. Ma sì, qualcosina sì, abbiamo acquistato. Abbiamo approfittato per comprare qualcosina.
Qualcosa per voi oppure magari vi portate avanti? Qualcosa da portare alla fidanzata di mio figlio e a mio figlio che vado a trovarlo fuori Catania. In Vietnea si respira già l'atmosfera natalizia e tanti anticipano la ricerca dei regali per risparmiare. Shopping natalizio, sì, purtroppo sì. Sì, purtroppo sì, abbiamo speso tantissimo, non era in programma, però siamo contente così. Ma c'è ancora qualche sconto con il Black Friday? Sì. Quindi ne avete approfittato? Ah, voglia. Come regali di Natale. Però siccome già passeggiando avevamo visto i prezzi di prima, non sto vedendo tutta questa differenza. Tra i principali acquisti, i giocattoli da mettere sotto l'albero per fare felici i più piccoli. Shopping per chi? Non lo diciamo? No, non lo diciamo, meglio di no. Ci portiamo avanti per il Natale? Sì, decisamente. Approfittiamo veramente degli ultimi giorni del Black Friday. Non solo shopping, tanti scelgono di fare una passeggiata fino a Piazza dell'Università, dove sono stati allestiti i mercatini di Natale, godendo di qualche ora di sole dopo la pioggia e il vento di questi giorni. Io sono di Catania, però vivo a Ravenna, quindi mi sto godendo la città. Adesso volevamo passare ai mercatini in Piazza Università, daremo un'occhiata, vediamo. Passeggiata con la famiglia, è un fine settimana qui a Catania, non siamo di qua. Il vice capo della polizia, Vittorio Rizzi, a Siracusa per presentare il suo nuovo libro Investigatore 5.0, un viaggio nel mondo delle indagini con il contributo di 48 autori, anche stranieri, che condividono con i lettori la loro esperienza sul campo. Francesco Aloi. 800 pagine che raccontano il mondo delle indagini. Investigare 5.0 è il nuovo libro del vicecapo della polizia Rizzi e della criminologa Giannini. È un viaggio che va dalla storia dell'umanità, degli investigatori dall'impero romano ad oggi e ovviamente i riferimenti al passato sono solo riferimenti storici, poi ci si cala nel presente. Un manuale, una sorta di giving back, arricchito dal contributo di poliziotti anche stranieri. Tratto distintivo di questo libro è l'esperienza di chi lotta in prima linea contro il crimine. È una somma di saperi, è un'opera collettanea, 48 autori italiani e stranieri di tutte le forze di polizia. Oggi non si può pensare di essere possessori di un sapere unico. Il mondo delle indagini è analizzato a 360 gradi, dall'investigatore al biologo, dal sociologo allo psicologo. Sono tante le figure che collaborano per risolvere un caso. Gli attori di un'investigazione sono l'intero mondo delle scienze, dalle scienze sociali alle scienze forensi, e quindi in questo libro cerchiamo di dare un contributo che non è esaustivo dei tanti attori che io personalmente ho incontrato. La scienza vista come fulcro di una nuova conoscenza che deve partire e tornare all'uomo. In queste pagine tecnologia e vittimologia diventano due facce della stessa medaglia. Ci fermiamo per una pausa, torniamo tra poco con lo sport. Ritorniamo in studio con lo sport, il calcio, il Palermo a Terni non va oltre il pareggio, finisce 1-1. I rosanero nel primo tempo segnano con Lucioni e sfiorano il raddoppio con Brunori che colpisce la traversa. La Ternana risponde nella ripresa prima con un palo di Di Stefano e poi con il gol dell'1-1 siglato da Casasola. La Ternana ha giocato in 10 l'ultimo quarto d'ora, più 5 minuti di recupero per l'espulsione di Corrado. Andiamo adesso al Catania perché la cura Lucarelli funziona. Il Catania batte il Giuliano con una rete nel secondo tempo. Sentiamo l'intervista al mister realizzata da Marco Carli. Oggi non era una partita semplice. Come ho detto ai ragazzi alla fine del primo tempo e come gli ho detto alla fine, la vera impresa l'hanno fatta il primo tempo i ragazzi, perché si sono sacrificati, sono stati squadra. Loro sono partiti fortissimi cercando di andare in vantaggio subito, pressandoci alti e giocando a ritmi alti perché probabilmente pensavano che alla lunga saremmo calati e invece, come gli ho detto alla fine del primo tempo, ho detto ragazzi ora l'impresa l'avete fatta, rimane in partita, ora se si riparte con la stessa mentalità la vinciamo questa partita e alla fine è andata come è andata. Quinta sconfitta consecutiva per il Messina, superato ieri al Franco Scoglio dalla capolista Juve Stabia. Ancora una prestazione deludente degli uomini di Modica, sempre più in crisi di gioco e di risultati. Sergio Colosi.
Messina in caduta libera anche contro la Juve Stabia capolista, ma senza 4 titolari equamente distribuiti tra difesa e attacco. La solita palla inattiva con gol decisivo di Bellic al quarto centro stagionale su punizione di Buglio condanna i giallorossi alla quinta sconfitta consecutiva. Generosa ma disordinata la reazione di una squadra che non segna da 5 turni e meno che mai ci sarebbe riuscita contro la difesa più forte del campionato. I tentativi di Zunno e Ortisi neutralizzati da Thiam, portiere più efficace che spettacolare nella prestazione del Francoscoglio. Il raddoppio fallito da Piscopo e le espulsioni prima di Franco per doppio giallo e di Erradi per gioco violento su Plescia hanno completato una partita modesta, condizionata da pioggia e vento, ma soprattutto dai limiti tecnici del Messina e dalle assenze giallo-blu. La crisi ha responsabilità ben definite, la principale del presidente Pietro Sciotto, che ancora una volta ha sbagliato tutte le mosse, partendo dai soliti investimenti ridotti e scegliendo strategie e uomini inadeguati, come il DS Domenico Roma e l'allenatore Giacomo Modica, inesperto il primo in cerca di rilancio il secondo. Correttivi affidati al mercato di gennaio, ma il Messina ogni anno continua a sfidare un destino che questa volta potrebbe girargli le spalle. Bene, io vi lascio alla programmazione di Antenna Sicilia, da parte mia è tutto, ancora un buon proseguimento di serata e una buona domenica. Arrivederci.